Ciao e benvenuti in un nuovo video della serie Cucito mai più senza. In questo video vi mostro come ho utilizzato il filo metallic di Gutermann per realizzare queste impunture decorative sul mio nuovo cappello spezia che mi sono cucita. Trovate il cartamodello e le istruzioni passo passo per cucire il cappello spezia a tesa stretta come questo o a tesa larga come quest'altro. Nel corso di Cucito Online impara a cucire le curve e crea il cappello sul sito www.cucitoespresso.it. Ho deciso di creare questa versione del cappello in denim con impunture metalliche ispirandomi a questa foto trovata su forse Io donna di settembre, non ricordo sinceramente. Comunque la reference scritta sulla foto della rivista è Schiaparelli Haute Couture. Premetto che era la primissima volta che utilizzavo il filo metallic, quindi condivido con voi i risultati delle mie prove e i miei suggerimenti dopo averlo utilizzato per la prima volta per creare le impunture decorative su questo cappello. Ho utilizzato il box metallic di Gutermann che contiene tutti questi colori. Io ho scelto l'argento e il blu. Come sempre trovate tutti i riferimenti nell'info box sotto il video. Ho utilizzato un tessuto denim, uno scarto avanzato dalla lavorazione della salopette Constance di cui trovate il tutorial di cucito passo passo su questo canale, link sempre in info box. Il filo metallic è un po' spesso e poco scorrevole, quindi consiglio di utilizzare l'ago Top Stitch apposito, finezza 100. Per risparmiare filo metallic ho utilizzato una bobina di cucitutto per le impunture metalliche che si devono vedere solo da un lato, nel mio caso sulla testa. Il cappello infatti è foderato e il retro delle impunture sono nascoste dentro. Ho utilizzato invece una bobina di filo metallic per le impunture che dovevano essere viste su entrambi i lati, quindi sulla parte double face, quindi sulla tesa. Per prima cosa ho montato il filo superiore sulla macchina e inserita la bobina di cucitutto. Come lunghezza del punto ho utilizzato circa 2,8, secondo me va bene una lunghezza tra 2,5 e 3. Ho fatto prima tutte le impunture metalliche argento a 5 mm l'una dall'altra. Per imparare come cucire dritto e fare impunture perfettamente parallele, anche curve, vi consiglio i miei corsi di cucito online su www.cucitoespresso.it. Ho poi realizzato le impunture blu cucendo in mezzo alle due linee argento. Ecco il risultato. Ho poi sostituito la bobina con quella con il filo metallic e ho impunturato la tesa. Ecco qui. Quello che ho notato a fine lavoro è che con il filo metallic nella bobina, quindi per l'impuntura double face, l'impuntura era perfetta da entrambi i lati metallic, mentre con la bobina di cucitutto il filo saltava ogni tanto, sia sul dritto sia sul rovescio, qui vedete come. Ho quindi provato a utilizzare nella bobina un filo più spesso, per esempio un filo denim, e il problema si è risolto. Ecco qui la cucitura di prova. Quindi riepilogando, per utilizzare il filo metallico per impunture decorative scintillanti, secondo me va utilizzato un ago Top Stitch 100, va utilizzato stesso filo metallic nella bobina o filo in poliestere denim. Inoltre l'ago e il filo sono grossi,
Quindi a mio parere conviene utilizzare il filo metallic per fare impunture decorative su tessuti medi e pesanti. Fate sempre qualche prova su dei pezzi di scarto del vostro tessuto per vedere come vengono le impunture prima di farle sul pezzo definitivo, soprattutto se volete impunturare tessuti leggeri. Attenzione appunto che l'ago è grosso e il filo sono grossi, quindi il tessuto molto leggero potrebbe rovinarsi. Ecco il risultato finale. Il filo metallic è molto divertente a mio parere per realizzare effetti scintillanti su accessori e capi. Per questo video è tutto, se vi è piaciuto condividetelo, ricordatevi di iscrivervi al canale per non perdervi neanche un video, mi trovate anche su Instagram e Facebook come la Dulsatina e ci vediamo presto per un nuovo video della serie Cucito Mai Più Senza. Ciao!